Non sapessi, è stato terribile. Il direttore ha detto che non era una vera psicologa. Pensa che mi ha dato della buffona. A me piacciono molto i buffoni. Ma ci sono appellativi peggiori. Li conosco, li hanno dati anche a me. Tu non trovi che noi abbiamo molte cose in comune, Jay? Lo sai cosa serve a due depressi come noi? Una serata in città. Non lo so, non saprei. Mi sembra poco professionale, però. Considerala una ricerca per il libro. Ma se... Non vuoi essere vista con un criminale pazzoide come me? Un travestimento, così nessuno ti riconoscerà. Harleen Quinzel diventa Harley Quinn. Un travestimento, così nessuno ti riconoscerà. Dressed up in your frock, come yeller. I'll look swell, but you'll look sweller. Settin' the woods on fire. We'll take in all the honky tonks. Tonight we're havin' fun! We'll show the folks A brand new dance that never has been done. Ha! I don't care who thinks we're silly You be daffy and I'll be jenny We'll order up two bowls of jenny Settin' the woods on fire I don't care who thinks we're silly You be daffy and I'll be jenny We'll order up two bowls of jenny Settin' the woods on fire Settin' the woods on fire Niente passeggeri! Ma che cos'è? Salve, cari! Va tutto bene? E' troppo divertente, vero? Qualcuno è mai sopravvissuto a una notte con te? Beh, c'è sempre una prima volta, no? Lascialo stare! Dottoressa Quinzel! Ti prego di chiamarmi Harley Quinn! Che cosa fai? Joker è uno psicopatico? Davvero? E invece tu sei il terzo incomodo! Me la costudite, vero? Grazie, cari! È ora di scendere! Non temere! Ho la salvezza a portata di mano! Un piccolo oggetto rubato a pinguino Ricordami di mandarvi un pesce! C'è se mi fai lasciare quella che non più ho? La notte cosa sono la cosa nonue dikea! Ho la testa l'oggiile di mata! Trasvecare! Questo è il vero? E lei è 너, è lei è la cosa che si è entrés qui doido? Grazie a tutti.